In questa casa della trafficata via Tommaseo di Padova vive Matthew, il ragazzo venuto in Italia dalla Libia ormai 3 anni fa e che ha aiutato le forze dell'ordine a fermare un italiano che aveva rotto un finestrino di una macchina. Dopo due persone bloccate, una persona bloccato lui, io prendo lui e dopo vieni con questa macchina, ce l'ho e rubato qualcosa di rubato. Matthew, tu sei arrivato in Italia 3 anni fa, ma com'è l'Italia? Come la stai vivendo? Te l'aspettavi diversa? Italia è molto difficile con me perché non c'è aiuto, niente. Anche amica, mio fratelli, qua, tutti qua così. Non c'è buona casa con tutti noi, non c'è lavoro, non c'è niente senza lavoro, così è tutti. Molto difficile Italia. Sei venuto con la tua famiglia? Solo io in Italia, solo io. Solo mio padre e mia mamma è morto. E mio fratelli, solo uno fratelli, lui è in Africa, è andato a scuola, tutto bene. Dopo c'è guerra in Libia, va bene? Io vengo in Italia, non c'è lavoro, senza lavoro adesso io non so, anche chiamato mio fratello, io non so cosa lui facciamo in Africa, io adesso non so.